Ogni giorno una luce radiante sale dal mare, viene a trovarci attraversando le foglie e il tempo. Rincorre il vento tra i nostri ulivi, come in un giardino, e narra di antiche tradizioni che si tramandano di generazione in generazione. Qui sono le nostre radici, antiche e forti, come l'olivo, che coltiviamo da sempre sulle fertili colline della Calabria. È qui che raccogliamo le olive migliori, e con passione e orgoglio, lavoriamo nel nostro frantoio, producendo il nostro olio, extravergine d'oliva, biologico, 100% italiano, unico al mondo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.